Eccoci, ciao a tutti, bentornati sul canale e oggi novità, bella giornata, ce ne andiamo in collina, quasi in montagna, andiamo a fare una grande classica, la Stresa Mottarone, portiamo la GTS nel suo ambiente naturale, tra le curve, in un tracciato misto e in qualche caso anche stretto. Mi raccomando di considerare che per noi, gli organizzatori di questo raduno, ne faremo altri e spero che li apprezziate sul canale, hanno ottenuto le autorizzazioni per chiudere la strada. La strada è tutta per noi, ovviamente andremo con la massima prudenza, però sentirete che musica. Dai, venite, andiamo.
Sì, ma sono andato tranquillo. Minchia. Spero che vi sia piaciuto il video, vero? Lasciate tutti quanti i vostri commenti, soprattutto iscrivetevi al canale perché ne manderemo ancora di video come questi e meglio di questi, anche con altre macchine, preparatevi. E alla prossima!